Salve, sono Anna Maria Rizzo da Napoli e vorrei partecipare con una mia poesia alla manifestazione di un testo per la pace. Guerra e fede, gli animi lacerati e sofferenti, trafitti dagli occhi di quei bimbi, spendi in un mutismo innaturale, la paura incombe, nel sonno innocente di essere privati dagli affetti più cari, occhietti belli e spenserati, incupiti per un'infanzia lacerata, per volere di menti folli che li hanno costretti prima ad una clausura forzata, prive di qualsiasi abbraccio e poi a guardare il cielo, non per aculioni colorati, ma per i colori della morte. Mio Dio è disumano, perché continui a non vedere queste stragi di innocenti? Mio Dio, donaci perdono e pace e fai che la tua mano fermi sta guerra assassina. Un pensiero mi tortura. E se questa fede fosse una bella favola come quella del Babbo Natale? Dovevo pensare non voglio e speranzosa confido, perché se ciò non fosse, sarebbe un guai rossassare. Seri la giornata.